Senti Carlo, me lo dici te? Come sta a me? Me lo dici te? Mi sono un fischio Fischio di te Stop! E' che lei non... Non si è messa molto bene lei Ma chi siete per decidere? Ma mole, guarda Carlo non va bene però Tu lo sai quanto costa una giornata di ripresa Tu lo sai quanto costa Ma lo ti vuoi in più per farla ballare meglio Allora, ti dici te, farla ballare meglio Riproviamo, riproviamo, un'altra Motore Andiamo Dai, voglio vedere che fai Voglio vedere che fai Azione Te ne devi andrà Allora, stiamo girando Andrà Posso vedere una foto? Sì, sì Ti seguo davvero quando hai fatto il ciclone davvero da tantissimo Che pizzo e merda che fai Che pizzo e merda che fai Sì, ho fatto la nostra prima degli esami Che pizzo e merda che fai Che pizzo e merda che fai